L'artista esistenzialista, anima fragile, scivola tra le ortiche dopo aver baciato rose rossicce verdognoli steli. Sogni di soppiatto con una mano tra i capelli accanto ad azzurrognoli e nostalgici cieli. L'anima fragile si nutre di latte e miele di buon mattino, mastica amari ricordi e ruvidi giudizi, genuflessa solitari ai piedi quell'arcaico comodino. L'anima fragile dorme per non pensare, soffrì inutilmente, essa non ama tutto ciò che è volgare e prepotente. E poi sa essere sia polposo ciliegie che uva vetrosa, l'anima fragile elegante calla d'avorio vestita, così come profuma ancor più della giallogna la mimosa. Cosa vuole dire in tal contesto, in questa successione di sensazioni, idee e quant'altro l'artista esistenzialista? L'anima fragile è quell'anima, insomma, che per certi versi ha una sensibilità particolareggiata, iperelicitata, amplificata, l'inverosimile, chiaramente non fa altro che strusciare tra le ortiche le sofferenze interiorizzate dopo che ha baciato sicuramente la rossiccia rosa, il tenero stelo verdognolo, quindi quella sensazione più unica e rara, tuoi amici, no, tuoi ragazzi o quant'altro. I sogni di codesti creativi mano tra i capelli mentre guardano quei nostalgici cieli, figli di emozioni passate, trascorsi passati più unici che rari. Chiaramente l'anima fragile un pochettino come quella dei, insomma, o delle piacevolezze di qualche cosa che si avvicina un pochettino alle percezioni altamente divinatorie per quel nutrimento amabilissimo sottile di latte e miele, fresco latte e caramelloso miele. Mastica sicuramente tutti quelli che sono i ricordi amari del passato, ma sicuramente anche i giudizi rugosi, ruvidi per certi versi, ogni qualvolta la gente di punto in dito va in modo occasionale e rimane solitario, esule, genuflesso ai piedi di quel vecchio comodino. Sicuramente l'anima fragile dorme ogni qualvolta preferisce non pensare, perché soffrirebbe inutilmente in tal contesto, data la sensibilità che da anni percepisce. Non ama la volgarità, tutti quelli che sono gli spintoni, la prepotenza, le offese gratuite. E polpuso ciliegie, scusatemi, uve vetrose, tutte quelle sensazioni amabilissime, più uniche che rare, che loro non fanno parte di tutti. Certamente sa essere elegante, laboriosa come la calla leggiadra, ma sicuramente profuma tantissimo, così come la giallognola mimosa.